È stato divertente giocare in allegria C'è un solo inconveniente che il tempo vola via Addio, addio, amici, addio Noi ci dobbiamo lasciare Ma hey, io dico che è ok Io non vedo l'ora di tornare Voglio ritornare Addio, addio, amici, addio Addio, addio Venite domani da noi Non è una cosa buona È un pezzo di merda Grazie per essere venuti alla grande Casa Blu Ciao Quasi dimenticavo Il vostro amico Bear sarà sempre qui Per giocare con voi ogni volta che vorrete Tornate presto Grazie a tutti Grazie a tutti